Siete bene? Ma dove vieni? Ultimo prendiamo Ma che ultimo cazzo? Finisce la chiave misili? Porca puttana! Salte rompendo le balle! Cazzo non prendo il dito a chiudo! Dai fai l'ultimo andiamo Sì, no cazzo, adesso lo vediamo giù, mi spavo fuori Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Sì. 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 Sì, sì, sì. Grazie a tutti.